controllo dittatoriale della Lega Nord. È una scelta che fa Matteo Salvini e se ne assume la responsabilità. Alla fine le castagne dal fuoco a Luca Zaia in qualche modo sono state levate, cancellati i calorosi abbracci del passato fra Matteo Salvini e Flavio Tosi, il leader federale ha gelidamente cacciato il segretario nazionale dalla Lega e così entro un paio di giorni il sindaco di Verona deciderà se candidarsi alla presidenza della regione. La botta l'avverti perché dopo 25 anni insomma, è una cosa che senti e quindi adesso ci ragiono su un po' e poi decido cosa fare. In vista del possibile fuoco ex amico, il candidato del Carroccio ostenta tranquillità. I sondaggi ci danno assolutamente in vantaggio, però è anche vero una cosa che il mio terreno migliore è quello con difficoltà, quindi corro per i campi e io sullo sterrato rendo meglio. Ma lo strappo sembra destinato a lacerare anche la compattezza dei leghisti trevigiani divisi attorno all'espulsione di Tosi. Ha sempre sostenuto che il Faro non dovevano esserci militanti della Lega, tesserati della Lega dentro il Faro perché lo ribadiva in ogni occasione. È sempre stato coerente e rispettoso di statuti e regolamenti. Si è trovato fuori. Ci sono state delle mediazioni anche al limite dell'impossibile e anche imbarazzanti, non ha voluto sentire ragione e questa è la conclusione logica che lui ha cercato sin dall'inizio. Intanto gli Zaia Boys della Marca si preparano alla campagna elettorale, convinti che i sostenitori del Faro sapranno decidere da soli da che parte stare senza bisogno di provvedimenti disciplinari. Le persone ormai sanno già che strada dovranno prendere perché non serve un cartellino rosso ma basta un cartellino giallo. E la resa dei conti è già cominciata con l'estromissione dei primi cittadini di Cimadolmo, Gorgo al Monticano, Porto Buffolè e Gaiarine dal gruppo dei 35 sindaci della Lega. Tosiani non allineati con la posizione ufficiale in occasione delle elezioni di CIT e BIM non saranno più invitati alle riunioni della segreteria provinciale.